E allora, cari amici, oggi Ciccio Busacca vi fa sentire il lamento per la morte di Turiddu Carnevale, il socialista che morì a Sciara ammazzato dalla mafia. Per Turiddu Carnevale piange sua madre, piangono tutti i suoi paesani e piangono tutti i poveri della Sicilia, perché Turiddu Carnevale morì ammazzato per difendere il pane dei poveri. Ed ora sentite la storia di Turiddu Carnevale. La storia vi dice: angelo era e non aveva l'ale, non era santo e miracoli faceva, in cielo acchianava, senza cordi e scale e senza appedamento ne scendeva. Era l'amore il loro capitale. E sta ricchezza tutti la sparteva. Turiddu Carnevale nominato, ca come Cristo ne muri ammazzato. Questo era Turiddu Carnevale, non aveva niente. Aveva soltanto un po' di intelligenza e cercava di insegnarle ai poveri, agli operai che lavoravano. Da bambino lo padre non conobbe, ebbe la madre sfortunata al lato, compagna allo dolore e allo penio e allo panuzzo nivoro scottato. Cristo del cielo lo benedicivo. Ci disse figlio tumore ammazzato, a Sciara le padrone armadannati ammazzano a covale libertà. Turiddu aveva i giorni contati, ma incontrava la morte e ci rideva, che vedeva i fratelli condannati sotto i piedi della tirannia, i carni di lavoro omaginati. Sopra lo ceppo a fare netomia, sopra il ceppo a farne capoleato. E sto portare l'ombo deva l'abuso dello barone e dello mafioso. Se ricose i poveri amoroso, i dorme a terra, i facci a tre denti, i mancia poco con il fiato chiuso. Il tribunale dei penitenti e fece liga a distaccarne il polso e l'arma per lottare alle potenti dal tuo paese esilio te scuro, onde la storia aveva trovato un muro. Disse allo giornatario: tu sei nudo e la terra è vestita a pompa magna, tu la zappi e ci sudi come un mulo e sei secco come una lasagna, vieni raccolto e ad a tempo sicuro. Lo padrone bene sa gran fagna, e tu che fosti ogni mattina all'anto, apre la mano e la ricoglie canto. Che cosa ne hai della vita? Che cosa ti dà il padrone? Tu zappi la terra tutte le mattine e dopo, quando apre la mano, che cosa raccoglie? Pianto. Ma fatti coraggio e non avere scanto, non aver paura, non avere scanto, che viene il giorno e che scende il Messia, il socialismo con le ali di manto che porta pane, pace e poesia. Vieni se tu lo vuoi, a se tu sei santo. Se sei nemico della tirannia, si abbraccia a questa fede, a questa scuola, che dà l'amore agli uomini consola. Il socialismo, che la sua parola alza in terra gli uomini e la chiana, e scorre come acqua di cannuola
di dove passa, ti rinfresca e sana e dice che la carne non è sola, nemmeno è farina che si scana. Uguali tutti, lavoro per tutti. Tu mangi pane se lo sudi e sputi. Dissi ai giornatieri, nelle grotte, nei tane dormite, nelle stalle, siete come i topi di connotti che voi mangiate fagiola e tosse. Ottovero valassa alla brasciuti. E luglio con i debiti e i calli. Dell'oliva li avete la ramaglia e della spiga la coffa con la paglia. Questo diceva Salvatore Carnevale ai poveri, agli operai. Che cosa ne avete del vostro lavoro? Che cosa vedrà il padrone nel mese di luglio? Il sacco con la paglia. E nel mese d'ottobre che cosa vedrà? Quando si raccoglie l'oliva, in cambio dell'oliva vi dà i fogli, il rame dell'oliva, le ramaghi, disse la terra, e di cui la travaglia, pigliate le banchieri e le zappuna, e prima ancora che spaccasse l'arba, fecero conche e scavano fossuna, diventò da terra una tovaglia. Viva de sangue come una persona. E su talo rossio delle bandieri sembrò un gigante e ogni giornatieri. Son venuti lesto i carabinieri con i fucili a mano e i catini. Turiddu ci gridò, fatevi arreri, qui ladri non ce n'è. Neanche assassini ci sono qua, gli afflitti giornatieri. Nemmeno sangue hanno nelle vene. Se voi cercate ladrona o briganti, in palazzo le trovate con gli amanti. Il maresciallo fece un passo avanti. Dissi, la legge questo non lo consente. Maturi ci rispose senza scanti, questa è la legge dei prepotenti, ma c'è una legge che non sbaglia in mente. E dice pane alle panze vacanti, roba la nude acqua alla stetati. E a chi lavora onore e libertà. Giusto diceva Salvatore Carnevale, se volete briganti le potete trovare nei grossi palazzi insieme all'amante, qui ci sono tutti i lavoratori. Ricordatevi che cosa dice anche la Bibbia, lo dice, roba inutile, acqua agli assetati, a chi lavora onore e libertà. Questo diceva Salvatore, ma la mafia pensava fucilati. La legge non garbava la padrona, erano come alle cane arraggiati. Culi dente appezzata alle carrona. Povere giornate e sfortunati. Callaviti di un coggio a mozzicuna. Turiddu si guardava dell'armali e stava allerta, ah, si vidia se vale. Si guardava sempre Salvatore Carnevale quando vedeva siepe, perché i mafiosi, vigliacchi mafiosi, sparano sempre di dietro i muri, di dietro i siepi. Ma una sera tornò a casa senza ale, gli occhi lontano, il suo pensiero puro. Mangia,
o figlio mio, cuore leale, ma lo guardò e se lo vide scuro, figlio, sto travagliare a te fa male. E s'appoggiò una mano un talo muro. Madre disse tu riddu e la guardavo. Buono mi sento e la testa calavo. Quella è stata l'ultima volta che Turiddu era stato minacciato dalla mafia. Dico l'ultima volta perché l'avevano minacciato diverse volte, ma questa era stata l'ultima volta. Tante volte ci avevano detto Turiddu, cerca di farti i fatti tuoi. Se hai bisogno di denaro, parla. Non hai altro, apri la bocca. Hai tutto quello che vuoi, ma stai attento con gli operai. Non cercare di aprire gli occhi ai ciechi. Stai attento che ti potrà finire qualche disgrazia. Quella sera Salvatore Carnavale si ritira a casa con quella parola nei cervelli, con quella parola incisa nei cervelli. La madre non appena lo vede arrivare, contenta, ci fa trovare la minestra pronta, la spesa. Non appena lo vede entrare ci sembra stanco. Turi era abbattuto. La madre come al solito dice, Turi, la minestra è pronta, perché non mangi? Turi quella sera ha detto, madre, non ho fame. Figlio, ma perché lavori tanto? Non vede che il lavoro ti fa male? Figlio, figlio, che cosa hai? Dimmelo. Figlio, che fui che ti ammenacciavo? Sono tua madre, non nascondere niente. Madre, è venuto il giorno e sospirò che a Cristo l'ammazzaro ed erano 100, figlio, cuore mio, a sincopao. Mi ci azzeccaste tre spade pungenti. Gente che siete capaci di uci. Da madre si lo vide morto un luce. I mafiosi stavolta hanno mantenuto la promessa. L'indomani mattino, mentre Salvatore Carnavale andava a lavorare nella cava, durante la trazzera ci hanno sparato due colpi di lopara in faccia e l'hanno sfigurato. Non si dimentica mai quella maledetta mattina, il 16 maggio del 1955. 16 maggio, l'arba in cielo luce e lo castello auto di Sciara che guardava lo mare che straluce come un artaro sopra di una vara e tramare e castello una glongluce. Si vista da mattina l'aria chiara sotto la croce un morto e culagetti. L'ho rotto pianto delle poveretti. Chiamava figlio per strati e vanetti da strangusciata madre che correva dalla trazzera a stramazza mareddi a fasci di sarmento che gardeva dentro lo forno e venda le portetti. Corriti tutta e cangeri diceva le poveri vestiti di letani morì ammazzato per il vostro pane. Così signori, quella mattina dopo un'ora che Salvatore Carnavale era uscito dalla casa arriva la brutta notizia a casa della mamma. Hanno ammazzato vostro figlio Turiddu, lo pensate quella madre come parte della sua casa per la trazzera che cosa sembrava? Sembrava una pazza, ma il più bello, signori, il più commovente della storia incomincia quando la madre arriva di fronte il cadavere del figlio circondato di carabinieri, non la vogliono fare passare. La madre si mette in ginocchio a pregare i carabinieri. Carabinieri, mi sei cristiano? Non mi toccare, levati del gioco,
Non vede che so torcere la mano? E addomo come provo la lo fuoco, questo è mio figlio, vattene lontano. Quanto lo piangelo, dolore sfogo. Quando ci sciocchio già colomba bianca, che ha ventato petto a mano manca. Carrabinere, mi sei cristiano, non vedi che ci cola sangue fino? Fammi avvicinare che ce levo piano da pedra che mi mise a percussino sotto la faccia e ci vendo ste mano. Sopra lo petto sto cuore vicino, e con il pianto lì che ci sono, primo che giorna domani a mattino, primo che giorna trovo l'assassino e ci tiro il cuore a questa mano, lo porto strascinando allo parrino, allo prete, allo parrino, e ci dico suonate sacristano, mia figlia aveva lo sangue d'oro fino. E chi sto di pisciazza le pantano, chiamati ciola di grippi bicchino, la fassa ce la scavo con sta mano. Figlio che dico la testa mi sguazza, se non fosse per la fede mia, il socialismo che grave le braccia e mi dona la spranza e l'ovalia, me lo insegnasti e mi tenevi in brazza. E io sopra le mani ti piangeva, tu mi asciugavi il culo moccatori, io mi sentivo morire d'amore. Tu mi asciugavi il culo fazzoletto, io mi sentivo morire d'affetto. Tu mi parlavi come un confessore, io ti parlavo come penitente. Ora disfatta per tanto dolore, ci do la voce alle comandamenti, posso morire con lo stesso amore. Voglio morire con questi sentimenti, figlio della rubai la bandiera, madre di sogni e compagna sincera, figlio t'hai rubato la bandiera, ti sono madre e compagna sincera.